Ferma con la roba, a gira di Iola che non molla, arriva al cross, è deviato, Dzeko prova ad arrivare il controllo di Dzeko Allarga per Under, Icogliani si copertura, Under le finte, prova a piazzare il sinistro Under e avanti la Roma con un gol splendido di Under Traittoria di Kolarov, è il tocco, sotto misura vincente, Dzeko di Zunder, caldici a settesimo, a 1-0 a Roma Tutt'altra qualità, quando a mettere i palloni dentro è uno specialista in materia come Alexander Kolarov Palla tagliatissima di quelle che danno fastidio a qualsiasi difesa E poi la reattività nello sfruttare la giocata del compagno da parte di Under Occhio alla ripartenza della Roma con tre uomini, nello spazio la palla per Under, in aria, prova al sinistro deviato E arriva il gol di Cengizu Under, pareggia subito la Roma Con il suo uomo più in forma, Cengizu Under, 1-1 Con il suo uomo più in forma, Cengizu Under, 1-1 Si rimpossessa del pallone la Roma con Under, attenzione a Under, con il bacino Cengizu Under, ancora lui, quarto gol in tre partite, si sblocca il... Bella l'apertura per Perotti, spazio per entrare in area, Perotti all'indietro, il tiro... Di Under, secondo gol consecutivo in sette giorni E allora la Roma sale sul 3-1 Due gol in carriera in Serie A per uno E allora la Roma è ritrovata ancora dalla Roma, Under carica il sinistro Under! E trova anche la sua prima doppietta in Italia, dopo il primo gol arrivato settimana scorsa Oggi arriva la prima doppietta, tre gol in otto giorni praticamente Under, altro pallone dentro a cercare Sharawi, subito molto aggressiva la Roma come approccio Ancora Under col sinistro, non è passato neanche un minuto, ma la Roma è già in vantaggio Il gol, lampo di Cengizu Under, con un gran sinistro da fuori aria E allora subito freddato il Verona, un minuto di gioco Cengizu Under, non è passato neanche un minuto di gioco Genghis Unde Genghis Unde Genghis Unde Genghis Unde Genghis Unde Gets away from three players Good pace from Unde Goes for goal And what a goal from Genghis Unde super strike went through goal for Jenkins under for 3 now Pellegrini Cengiz Yeah Pellegrini Pellegrini Cengiz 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 Camiz Cengiz Cengiz Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.